Ok ragazzi, bentornati su GTA 4 Ho scelto... Vendetta Vendetta Zapakujte весь heroin! Мы сегодня ночью посылаем! ... Ok ragazzi Cerchiamo di trovare modo ... Devo già mattarli Si ... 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 Menta no... Eh, stia! Odio che non è più vita! Come fa? Sì! Che culo, un giubbotto... Poco, però... Sì, deve aver pulito, dai! Com'è che ce ne sono ancora? Sì, deve aver guardato! It's you, or me! It's gonna blow! Vita? C'era? Sì, c'è! Vai a vedere un po'? Sì! Eh, ma che c***o! Entra dalla sti... guarda indietro un attimo, vai indietro! Vai di là! Vai di là! Sì! Tutto tu! Ok, qua è difficilissimo! Non è così comune! Vai, vai! Andami nè! Sì, sei f***o! Sì! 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 Ho più le bombole lì! Ce n'è uno! No. E tu? Hai arrivato in questo paese? Un uccidio peccato che avrebbe venduto i miei amici. E' quello che dovrai essere quando morisci qui. Bastardi! Ho aiutato qua io perché non me l'aspettavo. Allora... Hai quasi finito, è lì. Facciami una bomba, fai come vuoi, vedi tu. Mira. E non mira. Vittoria! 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 Vittoria!